Veneto ha un ricchissimo e variegato patrimonio di fossili che ci raccontano una storia lunga milioni di anni su un territorio che va dalle Dolomiti ai Monti Iberici. Come una macchina del tempo, ogni fossile ci racconta di ambienti e di ecosistemi di un territorio antichissimo, dove si potevano trovare mari, più o meno profondi, mari tropicali e temperati, lagune e barriere coralline. Fossili che spesso sono reperti di straordinaria importanza per la scienza internazionale, ma anche molto suggestivi per chi ha occasione di poterli vedere. Nel Museo di Cortina d'Ampezzo, tra i numerosissimi fossili che le montagne dolomitiche ci hanno restituito, spicca un reperto costellato da minuscole gocce d'ambra, tra le più antiche al mondo e risalenti a 250 milioni di anni fa. Completa il panorama dei fossili dolomitici un reperto davvero speciale. Si tratta di una pista di impronte fossili di dinosauro rinvenuta nel Monte Pelmetto e il cui calco è conservato nel Museo di Selva di Cadore. Tutto l'arco prealpino veneto è costituito prevalentemente da rocce sedimentarie che hanno favorito la formazione di fossili. Nei diversi musei naturalistici del Veneto è possibile vedere piante, vertebrati ed invertebrati. In alcuni di questi musei è possibile, grazie ad attività di scavo simulato, sperimentare l'emozione della scoperta di un fossile. Uno tra i più importanti giacimenti di pesci fossili si trova in località Bolca, a sud dei Monti Lessini, un giacimento straordinario a tutt'oggi ancora attivo, da cui sono stati estratti non soltanto pesci, oltre 50 specie diverse riconosciute, ma anche reperti vegetali, come le enormi e bellissime palme conservate nel Museo di Storia Naturale di Verona. Collezioni straordinarie di granchi fossili del Vicentino trovano ampio spazio nel Museo di Montecchio e ci consentono di ricostruire l'ambiente di vita di questo gruppo di organismi a partire da 50 milioni di anni fa. Ma il viaggio nello spazio e nel tempo continua, con altri reperti eccezionali come il mammut conservato a Crocetta del Montello e numerosi resti di orso delle caverne, rinvenuti in numerose grotte dell'arco prealpino. Nei musei veneti di storia naturale è possibile trovare reperti provenienti da diverse località del mondo. È il caso del Museo Paleontologico dell'Università di Padova o del Museo di Storia Naturale di Venezia. Qui una suggestiva esposizione propone reperti di dinosauro provenienti dalla Mongolia, scavati e studiati dalla Fondazione Ligabue. Un'esperienza unica per un viaggio speciale, fatto di incontri inusuali e di suggestive ambientazioni, per scoprire lo straordinario patrimonio del Veneto, vivendo un'esperienza unica e provando, da protagonisti, l'emozione di un viaggio nel tempo.